Africa! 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 Non c'è il medico, non ci siete, non viene, non ci sai. Dai, dai! Bravo, via! Dai! Dai viaggia, chiaro! E' bella! Dai! Dai! Bravo! Grazie! Ma che fuori gioco? Non esiste fuori gioco lì? Fuori gioco! Non esiste fuori gioco! Si, batte la punizione! Fuori gioco! Che faceva il francese e il germane? No, si perché! No, si perché! No, si perché! No, no, no! No, no! No, no! Che faceva il corpo! Ma se vuoi… Troppo lungo! Via amore, dai! Bravo! Via! No! Va con il piazzo dai! Va bene, va bene! Che passaggio! Va bene! Grazie! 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 Grazie a tutti.